un segno dal cielo o cielo dammi qualche notizia di chi un tempo era al nostro fianco in un lampo fai in modo che appaia il suo volto felice in un temporale donaci la sua risata gioiosa o luna nei tuoi riflessi sul lago oscuro mostraci il suo sorriso luminoso fiori emanate ancora una volta il suo odore alberi piante fate crescere i vostri frutti forti e dolci come un tempo lo era il nostro amico o cielo regalaci un solo istante con lui l'ultima volta per un istante solamente grazie